Quando io ero un bambino, il che è accaduto nella prima metà del secolo ventesimo, giravano ancora per l'Italia le poesiole di Hoffman, tradotte da Gaetano Negri, che facevano capo a Struffelpeto, Pierino Porcospino. Ah, che schifo quel bambino! È Pierino il Porcospino e gli allunghi smisurate che non furono mai tagliate, i capelli sulla testa gli han formata una foresta densa, sporca, puzzolente, dice a lui tutta la gente. Ah, che schifo quel bambino! È Pierino il Porcospino.